Dopo la morte di Luigi I va sul trono sua figlia Maria dal 1382 al 1385. Il suo regno non è tranquillo ed è contestato, infatti i nobili non lo accettano. Non la accettano perché non vogliono essere governati da una donna, i grandi nobili. Peraltro, come vedete, non avendo avuto figli maschi, Luigi il Grande sancisce anche l'estinzione della linea angioina dell'Ungheria, quindi prima si era estinta la dinastia degli Arpad, adesso si estinguono anche gli angioini discendenti per via femminile, ricordate, dalla dinastia originaria degli Arpad. E quindi Maria, non avendo figli maschi, Maria, la figlia di Luigi d'Angiò, viene eletta regina di Ungheria, però la questione è discutibile perché i nobili sostengono, beh, si è estinta la linea maschile degli Arpad, si è estinta anche la linea femminile degli Arpad con Luigi il Grande, allora perché Maria deve stare sul trono? Non vogliamo essere governati da una donna. E quindi che fanno? Attenzione, i grandi nobili, non accettano Maria sul trono ed eleggono sul trono Carlo di Durazzo, cioè che non è altro che Carlo III, re di Napoli, d'accordo? Che pretende il trono, peraltro semplicemente per discendenza maschile angioina. Ci sarebbe un altro candidato, cioè Sigismondo di Lussemburgo, lo vedremo prima, di Polonia, ma insomma i nobili preferiscono eleggere Carlo III, re di Napoli, cioè Carlo di Durazzo, che infatti sarà re d'Ungheria, guardate, dal 1385 al 1386, per un breve periodo, con il nome di Carlo II. Attenzione, il suo numerale è Carlo III come re di Napoli, ma Carlo II come re d'Ungheria. Vi ricordate che c'era stato Carlo I non molto tempo prima come re d'Ungheria? E quindi abbiamo un altro D'Angiò, anche se vedremo sarà effimero, sul regno di Napoli. D'altra parte, ripeto, un altro candidato poteva essere Sigismondo di Lussemburgo, di Polonia. Per la verità, Sigismondo di Lussemburgo perde colpi, perde anche carisma, perché che succede? Lui avrebbe potuto essere appunto re di Polonia, però nel 1384 i polacchi, dopo la morte di Luigi I, che cosa succede? Luigi I era diventato, ricordate, dopo Casimiro, re di Polonia, sono difficili tutti questi re, queste parentele, eccetera. I polacchi avrebbero potuto accettare Sigismondo di Lussemburgo come nuovo re e invece rifiutano la successione di Sigismondo di Lussemburgo perché non vogliono più essere eletti, d'accordo? Non vogliono più essere governati, scusate, da un re tedesco. Quindi Sigismondo di Lussemburgo, re di Polonia, per modo di dire, non viene accettato dalla Polonia, la Polonia rifiuta la successione di Sigismondo e quindi si rompe l'unione della Polonia con l'Ungheria. I polacchi preferiscono dare il trono a Edvige, figlia minore di Luigi I, Edvige, e questa Edvige si sposerà dopo la morte ovviamente di Luigi I, con Ladislao Jagellone. Ricordate che Ladislao Jagellone, che era il principe di Lituania, ne abbiamo parlato altre volte, andrà poi sul trono di Polonia unendo la Polonia alla Lituania. Quindi preferendo il marito di Edvige, prima Edvige figlia di Luigi I e poi suo marito Ladislao Jagellone, Granduca di Lituania, i polacchi spezzano l'unione con l'Ungheria, preferiscono unirsi alla Lituania e non all'Ungheria. Questo ovviamente non aiuta le ambizioni di Sigismondo di Lussemburgo, perché se lui fosse stato re di Polonia sarebbe stato più forte come candidato alla successione ungherese. Però in realtà Sigismondo di Lussemburgo e Maria, che è stata detronizzata da Carlo d'Angiò, hanno un colpo di genio. Cosa fanno? Si fidanzano, d'accordo? Si fidanzano, Sigismondo di Lussemburgo si fidanza con Maria. Quindi Maria è costretta ad abdicare nel 1385, Carlo II d'Angiò, che arriva da Napoli, diventa il re.
Tuttavia, pensate che Carlo II d'Angiò nel 1386, lo sapete che fine fa? Viene ammazzato dai seguaci di Maria che vogliono che lei torni sul trono. Cioè i seguaci di Maria ammazzano il re Carlo II d'Angiò e quindi Maria, capite, può tornare sul trono per la seconda volta, regina d'Ungheria, e questa volta ci resterà a lungo, dal 1386 al 1395. Però attenzione, viene accettata dai nobili soltanto in quanto fidanzata di Sigismondo. Quando infatti Sigismondo di Lussemburgo, che vi ricordo era figlio dell'imperatore di Germania Carlo IV di Lussemburgo, di cui abbiamo parlato, si fidanza con Maria, Sigismondo viene accettato, d'accordo? E quindi Sigismondo di Lussemburgo viene messo sul trono d'Ungheria paritariamente con Maria, cioè tutte e due, vedete, governano insieme. Infatti gli anni fino alla morte di Maria si sovrappongono, tuttavia poi nel 1387 appunto Sigismondo, perché viene eletto re d'Ungheria? Perché finalmente, dopo essere stati a lungo fidanzati, nell'87 Sigismondo e Maria si sposano, capite? Quindi Maria viene accettata dai nobili di nuovo come regina d'Ungheria, però con la clausola che quando si sarebbe sposata con Sigismondo, e questo avviene l'anno dopo, Sigismondo sarebbe stato eletto con lei, d'accordo? E quindi Sigismondo di Lussemburgo, un altro re tedesco, che sarebbe potuto diventare imperatore di Germania, attenzione, diventa re di Ungheria. Di fatto Sigismondo e Maria, fino alla morte di Maria, per alcuni anni, Maria muore molto prima di Sigismondo, governano insieme, però Maria viene relegata di fatto a regina reggente, cioè lei è la regina insieme a Sigismondo paritariamente, però i nobili pretendono che non sia lei a governare, ma il marito Sigismondo. Purtroppo anche allora, come si dice, misoginia, sessismo, Maria non viene accettata perché è una donna, invece era una persona che aveva governato comunque bene. Quindi diciamo che inizia il periodo di regno di Sigismondo di Lussemburgo, re tedesco, dal 1387 al 1347. Che cosa combina Sigismondo di Lussemburgo? Gli ottomani si stanno facendo veramente pericolosi. Nel 1390, ricordate che dopo la battaglia di Kosovo Poli, la sconfitta della Serbia, la Serbia diventa stato vassallo dell'impero ottomano, che quindi, ripeto, nel 1390 finisce per confinare direttamente con l'Ungheria. I problemi però per Sigismondo non sono finiti, perché come abbiamo visto Maria muore nel 1395, Sigismondo resta l'unico, ok, sul trono d'Ungheria. Dopo la morte di Maria la nobiltà si ribella di nuovo, non lo accetta, una parte dell'aristocrazia vuole cacciare Sigismondo di Lussemburgo e sostiene le pretese al trono di un altro Angioino di Napoli, Ladislao re di Napoli, figlio di Carlo di Durazzo, ve lo ricordate? Il Carlo d'Angiò che è stato regno in Ungheria poco e poi era stato ucciso. Sigismondo alla fine riesce a sconfiggere, attenzione, Carlo di Durazzo, il figlio di Carlo II, e riesce a sconfiggerlo dopo una guerra di alcuni anni, però a causa di queste rivalità, le solite rivalità dinastiche che avvelenano la vita e la saldezza dell'Ungheria, l'Ungheria perde moltissimi territori, d'accordo? Venezia riconquista la Dalmazia, Tvrko, re di Bosnia, ve lo ricordate, occupa le province bosniache e croate che l'Ungheria aveva conquistato, e non solo, molto grave, gli ottomani occupano i territori dei vassalli balcanici. Ricordate i territori conquistati dagli Angiò, la Bulgaria settentrionale, una parte della Serbia, vengono occupati dagli ottomani, che quindi si fanno ancora più pericolosi. Sigismondo di Lussemburgo ha dei problemi con la Valacchia, che vi ricordate
era diventata indipendente, non accettava più la sovranità dell'Ungheria. Nel 1395 Sigismondo penetra con il suo esercito in Valacchia insieme al voivoda Mirsea il Vecchio di Valacchia, Mirsea, ok? Perché l'impero ottomano stava appunto mettendo le zampe anche sulla Valacchia. Mirzia il Vecchio era stato spodestato dagli ottomani, che al suo posto avevano messo Vlad I, d'accordo, in Valacchia. Vince Sigismondo di Lussemburgo, vince l'importante battaglia di Rovine contro gli ottomani, quindi vedete che l'Ungheria era potente, era in grado di sconfiggere gli ottomani e lo dimostrerà anche in seguito. Vince la battaglia di Rovine contro gli ottomani, però purtroppo l'anno dopo, il 1396, l'Ungheria andrà incontro ad una sconfitta rovinosa in una battaglia molto importante che si era trasformata in una crociata, perché insieme all'esercito ungherese vi presero parte anche combattenti francesi, spagnoli, tedeschi e italiani nella famosa battaglia di Nicopoli. L'Ungheria insieme ai crociati perde duramente contro gli ottomani, d'accordo? La sconfitta di Sigismondo a Nicopoli, ok? Sfruttando questa sconfitta, secondo voi che succede? Avete indovinato, i nobili, i grandi nobili, i magnati si rivoltano di nuovo, d'accordo? Nel 1401. Pensate che faranno persino arrestare il loro re Sigismondo di Lussemburgo. Sigismondo deve scendere a compromessi sposando Barbara di Cilli, appartenente a una delle più importanti famiglie di questi nobili, la famiglia dei Gherai. Tuttavia poi Sigismondo si rafforza perché nel 1411 viene eletto imperatore di Germania. Attenzione, viene eletto imperatore di Germania. Nello stesso anno lui fallisce nel sottomettere la Bosnia e poi nel 1412 fallisce anche la spedizione per riconquistare Dalmazia da Venezia. Pazienza, Sigismondo di Lussemburgo è comunque l'imperatore del Sacro Romano Impero. Tuttavia le sconfitte non mancano. Il magnate bosniaco Hrvoje Vukčić Ratničić, permettetevi di scrivere solo il cognome perché per me sono nomi abbastanza difficili. Questo magnate bosniaco vuole ribellarsi agli ottomani e chiama in aiuto l'Ungheria, ma Sigismondo perde anche qui. Attenzione, nel 1411 era diventato imperatore di Germania, nel 1419, attenzione, Sigismondo di Lussemburgo diventa anche re di Boemia. Attenzione, diventa anche re di Boemia dopo la morte del fratellastro Venceslao, d'accordo? Molte cose che Sigismondo di Lussemburgo farà come imperatore di Germania e re di Boemia sono piuttosto note e comunque esulano dalla storia dell'Ungheria. Lui come imperatore di Germania presiederà il famoso concilio di Costanza, d'accordo? Il concilio di Costanza aperto nel 1415, in cui verrà ucciso il capo degli Ussiti, no? Jan Hus. Questo non c'entra con la storia dell'Ungheria e quindi però è lo stesso re d'Ungheria che come imperatore di Germania lascia che la Chiesa Cattolica al concilio, lui non era d'accordo nell'uccidere, mettere sul rogo Jan Hus, ma lascia che la Chiesa Cattolica autonomamente al concilio di Costanza uccida Jan Hus, perché tra l'altro era suo interesse reprimere gli eretici ussiti in Boemia, perché abbiamo appena detto che Sigismondo era anche re di Boemia, quindi perseguita gli ussiti in Boemia, tant'è vero che ci metterà un sacco di tempo per essere accettato come re di Boemia, perché gli ussiti non lo volevano come re.
Questo interessa l'Ungheria semplicemente per il fatto che la reazione nelle guerre ussite sarà così forte che ci saranno bande di ussiti nomadi che faranno scorrerie in Ungheria per 20 anni e le idee ussite faranno proseliti anche in Ungheria. Quindi gli ussiti repressi, in realtà lo sapete, non si faranno mai reprimere, ma vincono loro, sconfinano anche l'Ungheria, tant'è vero che nel 1437, proprio l'anno della morte di Sigismondo di Lussemburgo, ci sarà una rivolta dei contadini in Ungheria influenzati dalle idee ussite. Insomma, abbiamo visto che contro gli ottomani Sigismondo di Lussemburgo alla fine viene sconfitto, non ha tante soddisfazioni, tante vittorie. Attenzione, solo nell'anno della sua morte riesce a vedere finalmente una vittoria significativa contro gli ottomani presso la fortezza di Smederevo. Questa vittoria è ottenuta, fate attenzione, dal giovane uomo d'arme Giovanni Hunyad. Fate attenzione a questo nome, Hunyad, che diventerà importantissimo nella storia dell'Ungheria. Giovanni, anzi noi lo chiamiamo Hunyadi, d'accordo? Della famiglia Hunyad, d'accordo? Giovanni Hunyadi. In ungherese si pronuncia Hunyad János, spero di non aver sbagliato per i miei amici, i miei Magyar Barátaimok, si pronuncia Hunyad János in ungherese, in italiano Giovanni Hunyadi, ok? Riesce a sconfiggere gli ottomani alla fortezza di Smederevo. Poi abbiamo visto che nello stesso anno Sigismondo di Lussemburgo muore, ma viene eletto, non viene mai eletto un re ungherese, vedete, sono tutti stranieri. Dopo di lui viene eletto per soli 2 anni Alberto II di Asburgo. Perché? Perché era marito di Elisabetta, la figlia di Sigismondo di Lussemburgo e Barbara di Cilli. Vi ricordate che Sigismondo era stato costretto a sposare Barbara di Cilli? Era nata una figlia Elisabetta che aveva sposato Alberto II d'Asburgo. Quindi vedete, l'abbiamo già detto, la Polonia si è separata, l'abbiamo detto prima, dall'Ungheria. L'Ungheria abbandona l'alleanza con la Polonia contro i tedeschi per allearsi con i tedeschi. Già questo matrimonio che porta sul trono un Asburgo d'Austria è chiaro questo cambiamento di tendenza, d'accordo? Alberto II d'Asburgo è nuovo re per soltanto 2 anni. Nel 1438 lui diventa anche re di Boemia e imperatore di Germania. Quindi, se si è distaccato dalla Polonia, vedete che però l'Ungheria si è unita molto strettamente alla Boemia. Quindi il secondo re consecutivo che è non soltanto re di Ungheria, ma anche re di Boemia e anche imperatore del Sacro Romano Impero. E quindi vedete, ve l'ho detto, questo avviene per la pericolosità degli ottomani. Gli ottomani avevano ormai sottomesso tutti i popoli balcanici vicino all'Ungheria e quindi questo impose un cambio di strategia in politica estera, l'abbandono del processo di espansione nei Balcani e dell'unità con la Polonia e l'alleanza con l'impero germanico, perché l'idea è che soltanto alleandosi ad occidente e con i tedeschi si potevano respingere gli ottomani, solo con l'aiuto dell'occidente. Quindi si alleano con gli Asburgo d'Austria, imperatori di Germania. Quindi gli ottomani riconquistano la fortezza di Smederevo in Serbia, però sono sconfitti dagli ungheresi all'assedio di Belgrado, che voi sapete, ve l'ho già detto, gli ungheresi chiamano Nándorfehérvár. Quindi vedete che gli ungheresi sono perfettamente in grado di fronteggiare gli ottomani, a volte perdono, però insomma a volte vincono. Alberto d'Asburgo muore soltanto per 2 anni con un figlio che deve ancora nascere, postumo, nel senso che lui muore, la moglie deve ancora dare alla luce suo figlio. Scoppia l'ennesima guerra civile, che ve lo dico a fare, tra le varie fazioni dei nobili, perché alcuni sostengono Ladislao V d'Asburgo, che vi ho detto è il figlio postumo di Alberto II, che muore
lascia Ladislao, però diciamo è un neonato, capite? È appena nato, quindi si preferisce leggere al posto del figlio di Alberto II d'Asburgo, Ladislao V d'Asburgo, si preferisce per il momento eleggere Ladislao III Jagellone, d'accordo? Re di Polonia, quindi capite? C'è un pendolo che passa dalla Germania alla Polonia. Ladislao III Jagellone è re di Polonia, ok? Viene chiamato anche Ladislao I Jagellone, i numerali non sono mai sicuri, noi lo chiamiamo Ladislao III Jagellone, ok? Con Ladislao III Jagellone continuano le vittorie e comunque le grandi prestazioni del capo dell'esercito ungherese Giovanni Hunyadi. Giovanni Hunyadi, pensate, era sì un ungherese, però le sue origini sono transilvane, ma io non capisco che cosa significa quando molti dicono la famiglia viene dalla Transilvania. La Transilvania faceva parte dell'Ungheria. Se parliamo dell'origine etnica di Giovanni Hunyadi, ma noi non sappiamo esattamente, d'accordo? Le sue origini sono un po' misteriose, perché? Perché la famiglia Hunyadi non era nobile, diventò importantissimo in Ungheria proprio venendo dal niente, d'accordo? Il padre di Giovanni Hunyadi era un agricoltore che viene dalla Transilvania, l'ho detto, o comunque dalle regioni slave del sud. Lui insieme al fratello, il padre di Giovanni Hunyadi, passa in Valacchia e organizza dei pastori per farli emigrare all'interno del territorio ungherese, d'accordo? Quindi sono delle persone modeste. Tuttavia Giovanni Hunyadi fa carriera nell'esercito e diventa il capo dell'esercito ungherese. E quindi non è nobile. Cosa succede? Che il re d'Ungheria lo nobilita, perché lui sposa una nobile ungherese, per quanto piccola piccola come nobile ungherese, la moglie, ma ottiene un importante castello, il famoso castello Hunyadi in Transilvania, che lo fa diventare nobile, Giovanni Hunyadi, per via del castello, cioè per via del feudo che gli dà un titolo di nobiltà. Giovanni Hunyadi, e vedremo suo figlio, sono la dimostrazione che in Ungheria si poteva fare carriera per meritocrazia, ok? Giovanni Hunyadi diventa ben presto un eroe, il condottiero che difende la cristianità contro gli ottomani, e questo sotto appunto Ladislao III Jagellone inizialmente. Giovanni Hunyadi sconfigge gli ottomani in Bosnia, e tuttavia poi però non riesce a tenere Belgrado. Nel 1441 gli ungheresi sono scacciati dalla Serbia, ma nel 1442 Giovanni Hunyadi eh, inizia a mettersi in mostra, a stupire tutto il mondo cristiano con le sue incredibili vittorie. Nel 1442 abbiamo una doppia vittoria di Giovanni Hunyadi, ripeto, capo dell'esercito ungherese, contro gli ottomani in Transilvania. Vittoria tanto più spettacolare perché viene ottenuta con un esercito inferiore rispetto a quelli degli ottomani. Nel 1443 Giovanni Hunyadi è alla prese con un traditore. Il traditore è il voivoda, il principe di Transilvania, Vlad II. Vlad II Dracul, detto il demonio. Ovviamente la curiosità è che Vlad II Dracul, il demonio, sarà l'iniziatore, non Vlad I, che ho nominato prima, Vlad II sarà la base della dinastia dei Draculesti, ok? E suo figlio, attenzione, non lui, ma suo figlio Vlad III, di cui non parleremo perché è meno importante, Vlad III sarà anche lui voivoda di Valacchia, ed è lui il vampiro, è Vlad III, l'impalatore, ok? L'impalatore, Vlad III Tepes, credo che si dica, Țepeș, credo che si dica in rumeno, l'impalatore, quello che è il terribile impalatore Vlad III, che ovviamente sarà preso, farà originare secoli dopo la leggenda di Dracula il vampiro, che però lui non era ovviamente un vampiro, però alla fine del 1800 Bram Stoker, no, per il suo romanzo
si inventerà che Vlad III era il Dracula il vampiro, ed è Vlad III, non è Vlad II, quello di cui stiamo parlando. Vlad III, l'impalatore. Insomma, Bram Stoker si ispirerà a lui per inventare ovviamente il personaggio del vampiro. Ma ora parliamo del padre, non dell'impalatore presunto vampiro, cioè di Vlad II Dracul, che era l'amministratore della Valacchia e tradisce, è un traditore nei confronti di Giovanni Hunyadi, d'accordo? È un traditore, e quindi Giovanni Hunyadi penetra in Transilvania e caccia Vlad Dracul perché si era alleato con gli ottomani e lo sostituisce con Besarab II a capo della Valacchia. Ovviamente Besarab II è fedele all'Ungheria. Nel 1443 Giovanni Hunyadi sconfigge ancora gli ungheresi presso le Porte di Ferro nel 1443. Nello stesso 1443 Giovanni Hunyadi è inarrestabile, invade la Bulgaria, conquista città come Niš, Pirot, Sofia, scaccia gli ottomani da una parte di Bulgaria, porta il suo esercito oltre la catena dei monti del Rodope. Non solo, ma sconfigge ulteriormente gli ottomani presso Znaim. La fama di Giovanni Hunyadi è diventata grandissima in tutto il mondo cristiano. Giovanni Hunyadi costringe il sultano ad una pace, ad un accordo con l'Ungheria a Seghedino, pace tra Ungheria e Impero Ottomano nel 1444, Seghedino, che in ungherese si chiama Szeged. Purtroppo però che succede? Ladislao I, il re, cioè in realtà lo chiamiamo col nominale di terzo, Ladislao III Jagellone infrange la pace e riapre la guerra contro gli ottomani in Bulgaria, illudendosi che gli ottomani possano essere sconfitti definitivamente, ma così non è. Gli ungheresi vengono duramente sconfitti a Varna sul Mar Nero, e Ladislao III, bisogna dire, perde la vita nella battaglia, dura sconfitta degli ungheresi a Varna, con la morte in battaglia di Ladislao III Jagellone, 1444. Sapete da chi sono stati aiutati gli ottomani? Dal traditore, che abbiamo già nominato, Vlad II Dracul il Diavolo, voivoda della Valacchia, per la seconda volta traditore. Ma un altro traditore è Giorgio Branković di Serbia. Entrambi avrebbero dovuto essere uniti all'Ungheria contro gli ottomani, e invece sia Giorgio Branković di Serbia sia Vlad II Dracul di Valacchia passarono dalla parte degli ottomani e li aiutarono a vincere la battaglia di Varna. Chi è il nuovo re? È il postumo. Vi ricordate il figlio di Alberto II d'Asburgo che viene partorito dopo la sua morte? Ladislao V d'Asburgo, detto il postumo proprio per questo motivo, è il re d'Ungheria dal 1444 al 1457, figlio di Alberto II, ok, e di Elisabetta di Lussemburgo. Ladislao V postumo è un re debole, anzi è proprio un re assente, cioè lui non era in Ungheria, viene eletto re d'Ungheria, però non solo, ma poi l'anno dopo, nel 1445, anche lui, Ladislao postumo, Ladislao V Jagellone, viene eletto re di Boemia. Il problema è che lui non risiedeva né in Ungheria né in Boemia, se ne stava in Austria. Capite, un re di Ungheria e di Boemia che praticamente era tenuto prigioniero in Austria, perché Ladislao V era tenuto prigioniero in Austria dal suo tutore Federico III d'Austria. Che succede? Succede che gli ungheresi si fidano a tal punto dell'eroe nazionale Giovanni Hunyadi da eleggerlo reggente. Pensate, Giovanni Hunyadi, che non aveva neanche una
ascendenza nobile, era stato fatto nobile ad un certo punto, l'abbiamo visto, piccolo nobile. Giovanni Hunyadi diventa il reggente dell'Ungheria, d'accordo, nel 1446. Lui, un esponente della piccola, molto della piccola nobiltà, all'appoggio del ceto della piccola nobiltà, però i grandi magnati, i grandi nobili sono contro di lui. Viene eletto reggente a causa, abbiamo visto, dell'assenza dall'Ungheria del re Ladislao V, che peraltro era pure minorenne, aveva pure questo problema. E allora abbiamo visto Federico III d'Austria tiene prigioniero re d'Ungheria da Ladislao. Cosa fa Giovanni Hunyadi? Invade l'Austria e vince. Nel 1446 Giovanni Hunyadi saccheggia tutta l'Austria e minaccia Vienna. Poi nel 47 fa di nuovo la guerra in Valacchia, perché lui l'ha presa come cosa personale. Vlad II Dracul è un traditore, deve morire. Che succede? Invade la Valacchia Giovanni Hunyadi del 1447 per riportarla sotto il dominio dell'Ungheria. Sia Vlad II Dracul il diavolo, sia suo figlio Mircea II vengono uccisi, d'accordo? Vlad II Dracul il diavolo verrà ucciso non da Giovanni Hunyadi ma da un suo alleato. Invece Giovanni Hunyadi mette proprio le mani sul figlio Mircea II, il figlio di Vlad II, e sapete cosa fa a Mircea II? Prima lo acceca e poi lo seppellisce vivo. Questo è il trattamento che Giovanni Hunyadi riserva al figlio di Vlad II, cioè a Mircea II. Tuttavia Giovanni Hunyadi è piuttosto isolato, nel senso che gli altri paesi stranieri occidentali non danno tanti aiuti all'Ungheria, quindi anche lui ad un certo punto perde. Nel 1448 c'è la famosa sconfitta di Kosovo-Polie, la piana dei Merli, da non confondere con la precedente battaglia che si è tenuta nello stesso posto nel 1389. All'epoca furono sconfitti i serbi, qui nella seconda battaglia di Kosovo-Polie nello stesso posto vengono sconfitti decenni dopo gli ungheresi, d'accordo? E quindi per contrasti con la nobiltà nel 1450 Giovanni Hunyadi si dimette da reggente. Peraltro Ladislao V è riuscito a tornare in Ungheria e quindi prende il possesso del trono nel 1452. Tuttavia Ladislao V d'Asburgo sarà sempre Ladislao Postumo, un sovrano debole, sarà messo sotto la tutela di Ulrico II di Cilli. Vi ricordate la famiglia dei Cilli? Ulrico II di Cilli. E quindi sarà un re molto debole. En passant, diciamo che nel 1453, ve lo ricordate, cade Costantinopoli. L'Ungheria non fa niente per aiutare i residui dell'impero bizantino. Ladislao V si rifiuta di mandare aiuti a Costantinopoli, che viene conquistata dagli ottomani. Finisce l'impero bizantino. Comunque Giovanni Hunyadi resta comunque viceré con ampi poteri, anche se non è più il reggente, perché appunto il re è assolutamente incapace di governare. Maometto II, il sultano ottomano, nel 1456 invade l'Ungheria perché vuole conquistarla con un esercito sterminato di 200.000 uomini. Ovviamente l'Ungheria sembra perduta, eppure assistito dal predicatore francescano Giovanni da Capistrano. Giovanni Hunyadi sconfigge gli ottomani all'assedio di Belgrado, 1456, Belgrado, oppure in ungherese Nándor Fervar. Questa è la vittoria più straordinaria di Giovanni Hunyadi, perché l'esercito ottomano di Maometto II aveva 200.000 soldati e quello ungherese soltanto 20.000 soldati. Tuttavia Giovanni Hunyadi riesce a distruggere l'esercito ottomano, che sarà fermato, l'esercito ottomano, per circa 70 anni, non invaderà più l'Ungheria. Quindi Giovanni Hunyadi è davvero un eroe nazionale che ha salvato l'Ungheria.
Purtroppo, poco tempo dopo la battaglia di Belgrado, Giovanni Hunyadi, proprio poco tempo dopo, muore per un'epidemia. Giovanni Hunyadi è tuttora riconosciuto e ovviamente è tuttora considerato un eroe nazionale ungherese. Il problema è che lui è morto, Giovanni Hunyadi. Si riaccende la lotta feroce tra la piccola e la grande nobiltà. Era stata sopita questa lotta soltanto dal grande carisma di Giovanni Hunyadi. Giovanni Hunyadi, attenzione, aveva due figli, Ladislao e Mattia. I grandi nobili, subito dopo la sua morte, vogliono farla finita con la ingombrante famiglia Hunyadi. E quindi cosa succede? Hunyadi era appoggiato, ricordate, dalla piccola nobiltà. Il grande aristocratico Ulrico di Cilli, sempre lui, ormai condiziona totalmente il debole di mente Ladislao V postumo, il re, e quindi incita l'imbelle, l'incapace re Ladislao V postumo contro i figli di Giovanni Hunyadi. Ladislao e Mattia sono incarcerati, ok? Ma il popolo e la piccola nobiltà sono a favore della famiglia Hunyadi, sono a favore dei figli dell'eroe nazionale amato da tutti, Giovanni Hunyadi, e quindi i sostenitori della famiglia Hunyadi, pensate, fanno a pezzi letteralmente Ulrico di Cilli. Quando Ladislao V apprende la notizia che il suo amico, quello che lo condizionava, il suo consigliere, il grande nobile Ulrico di Cilli, è stato fatto a pezzi, è stato eliminato, Ladislao postumo fa giustiziare Ladislao, si chiamava come lui, Ladislao, uno dei figli di Giovanni Hunyadi, e fa prigioniero, lo mette in carcere Mattia, quindi resta solo in vita uno dei figli di Giovanni Hunyadi. Ci sono alcuni storici che sostengono che Ladislao non fu realmente ucciso da Ladislao postumo, dal re. Tuttavia il popolo ungherese si ribella nel 1457, Ladislao postumo muore e il popolo, proprio a furor di popolo, vuole re Mattia, il figlio sopravvissuto di Giovanni Hunyadi, Mattia Hunyadi. Ladislao V postumo muore celibe e senza figli. La popolazione insorge a favore di Mattia Hunyadi, lo vogliono proprio re a furor di popolo. In realtà ci sono moltissimi altri pretendenti, i grandi aristocratici Ladislao Gerai e Nicola Ulaichi, che è favorito dal fatto di essere Voivode di Transilvania, Casimiro di Polonia, Guglielmo duca di Sassonia, che sono entrambi generi di Alberto II d'Asburgo, e persino Federico III, imperatore di Germania. Cioè, immaginate quanti pretendenti e quanti avversari per il povero Mattia Hunyadi, che fa parte di una famiglia, quella di Giovanni Hunyadi, che non ha mai avuto sovrani tra i propri parenti, è una famiglia che è diventata nobile così da poco, più piccola, piccolissima nobiltà, d'accordo? Ma il partito degli Hunyadi prevale, d'accordo? C'è la vedova di Giovanni Hunyadi, Elisabetta, attenzione, che guida questo partito, ma insieme ad Elisabetta c'è anche il fratello, cioè Elisabetta era la vedova di Giovanni Hunyadi, ma c'era anche il fratello Michele Szilágyi, vediamo, lo scrivo qui, il partito che vuole Mattia Hunyadi, il figlio del grande eroe, del generale Giovanni Hunyadi, viene anche appoggiato, attenzione, viene anche appoggiato da una parte dei prelati, cioè della Chiesa, guidati dal grande umanista ungherese János Vites, insomma, che era il vescovo di Nagyvarad, non me lo fate scrivere, Nagyvarad, e quindi alla fine
Mattia Ugnadi, figlio di Giovanni Ugnadi, da una famiglia che proprio viene dal niente, viene eletto, attenzione, nel 1458 re di Ungheria. Mattia Ugnadi sarà un grandissimo re d'Ungheria di cui parleremo ovviamente nella prossima lezione. Sarà noto a tutti con il nome di Mattia Corvino perché ci sarà un suo amico umanista italiano che per nobilitargli, dargli un'ascendenza straordinaria, si inventerà ovviamente un'invenzione, una diceria, che Mattia Ugnadi, avendo come tutti quelli della famiglia degli Ugnadi un corvo all'interno del blasone dello stemma, derivi dalla gens romana, dall'antica famiglia dell'impero romano dei Corvini. Per questo lui viene chiamato Corvinus. Mattia Ugnadi, re di Ungheria, è noto a tutti con il nome di Mattia Corvino. Straordinario re d'Ungheria e esponente del Rinascimento ungherese, sarà uno dei più grandi principi del Rinascimento europeo, Mattia Corvino, che regnerà dal 1458 al 1490, portando, sia pure tra luci e ombre, l'Ungheria ad un'altra stagione di straordinari avvenimenti. Faccio notare che Mattia Corvino, come tutti sanno, è il primo re ungherese, il primo re nazionale non straniero da moltissimo tempo, ma quando lui morirà i nobili si suicideranno ricominciando a eleggere re stranieri, peraltro deboli e incapaci. Parliamo di Giovanni Ugnadi, degli ultimi due Jagelloni che portano l'Ungheria allo sfascio, alla fine, alla conquista da parte degli ottomani, nella prossima lezione. Spero che siate pazienti con queste lezioni veramente lunghe. Arrivederci.